Battere il primo rigore della serie E c'è la parata Portiere insuperabile su questo rigore Traversa e non va Ci ha provato ma l'ha alzata troppo Conclusione pesa Pessimo questo rigore Il bersaglio è stato mancato di parecchio E la mette fuori Ha provato il rigore col cucchiaio Alla Totti Ma non ci ha fatto un gran figurone Ha alzato la parabola, l'ha messa nel sette Questi rigori non si prendono E sbaglia il cucchiaio Ma l'idea era anche buona L'esecuzione decisamente meno Ha sprecato tutto con questo rigore Sai che l'ha colpita davvero male E c'è il gol E' tutto pronto dagli 11 metri Trasformazione perfetta Beh qui le gambe non gli sono di certo tremate Responsabilità enorme Se sbaglia è finita L'errore dagli 11 metri Finisce qui per loro Questo Pierre è il rigore della paura Ha mancato ampiamente il bersaglio Rischietto per calciare il primo rigore Decisivo qui il portiere Ha salvato il risultato Evitando il gol E c'è la parata Portiere insuperabile su questo rigore Un calcio di rigore perfetta L'incrocio è imprendibile Vedremo come sceglierà di calciarlo Pallone in rete E il portiere si salva E' intuito tutto e ha sventato il penalty E c'è il grande intervento Ha calciato a botta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere Alto Clamoroso Fortunato qui Palla che ha scheggiato la traversa E' determinata fuori E c'è il gol Ma col brivido Ha corso un bel rischio qui Il palo stavolta gli ha dato una mano Ha una grossa responsabilità Deve segnare per forza E c'è la parata Tutti ad abbracciare il portiere Lui l'eroe del match I compagni contavano su di lui E non li ha delusi Rigore della serie Realizza il calcio di rigore Si presenta sul dischetto Freddissimo La mette dentro Rete Pallone sul dischetto E c'è il grande intervento Ha calciato a botta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere Clamette E' lui il prossimo rigorista Decisivo qui il portiere Ha salvato il risultato Evitando il gol Può essere l'eroe della giornata Se segna è fatta E c'è la parata Portiere insuperabile su questo rigore E' il rigore che può tenere viva la speranza Non sbaglia il rigore Ha una grande pressione addosso Può dare la vittoria alla sua squadra E lo amette Aveva una grande responsabilità addosso Ma non ha tremato Si attende solo il fischio dell'arbitro Per questo primo rigore Decisivo qui il portiere Ha salvato il risultato Evitando il gol Trasformazione perfetta Si attende solo il fischio dell'arbitro E ce l'avete Ha tirato senza esitare Rigore perfetto Traversa e non va Ci ha provato Ma l'ha alzata troppo Ha sprecato E il portiere si salva Ha intuito tutto E ha sventato il penalty Palla che tocca la traversa Ed esce Peccato Ma ha alzato troppo la mira Un calcio di rigore perfetto All'incrocio imprendibile Va sul dischetto E c'è la parata Portiere insuperabile Su questo rigore Grande responsabilità Nel suo piede Su questo pallone Da questo rigore Può arrivare la vittoria Palla in rete Finisce qui il match E possono cominciare i festeggiamenti La tensione Che traspariva Dei loro volti Prima del rigore decisivo Ha lasciato spazio In sorrisi Per questo successo Si attende solo Il fischio dell'arbitro Per questo primo rigore Trasformazione perfetta Beh qui le gambe Non gli sono di certo tremate Rete E' lui il prossimo rigorista E la mette Che emozione E fa centro Si presenta sul dischetto Non sbaglia il rigore E c'è la parata Portiere insuperabile Su questo rigore La tenuta bassa Nulla da fare per il portiere E' perché ha optato per la precisione E' ha trovato l'angolino Pressione pazzesca addosso Non può fallire C'è la parata Finisce qui il match Portiere decisivo Ha intuito le intenzioni L'avversario ha sventato Il penalty Metta sul dischetto Per calciare il primo rigore Freddissimo dal dischetto E ha vinto lui La sfida di Nery C'entra in piedi il palo Incredibile Ha esagerato Ha angolato troppo la conclusione Trasforma il rigore Trasforma il rigore Ballone sistemato Sul dischetto E non sbaglia Bel gol dal dischetto Perfetto dagli 11 metri E' tutto pronto dagli 11 metri E c'è il grande intervento Ha calciato a botta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere E' pronto dal dischetto Il gol potrebbe dare la vittoria E la mette Ha avuto sui piedi Il penalty decisivo Non ha sbagliato Ha mantenuto la calma Laddove molti altri giocatori Il porto su Si sarebbero fatti schiacciare Dalla pressione Palla in rete Ha rischiato la conclusione centrale Gli è andata bene E c'è il gol Ha rischiato qui calciando centralmente Sperava che il portiere si muovesse E così è stato E c'è il gol centrale Dritto per dritto Niente da fare per il portiere E il portiere si salva Ha intuito tutto E ha sventato il penalty E c'è il grande intervento Ha calciato a botta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere Decisivo qui il portiere Ha salvato il risultato Evitando il gol Ha rischiato Ma ha trovato il gol Eh Pierre Il cucchiaio su rigore Richiede tecnica E un po' di incoscienza E anche un po' di ignoranza Non c'è domani Deve segnare Non vorrei davvero essere nei suoi panni Grande pressione Non sbaglia il rigore È il momento della verità Se segna È fatta E la mette Ha avuto sui piedi Il penalty decisivo Non ha sbagliato Ha mantenuto la calma Laddove molti altri giocatori Il posto suo Si sarebbero fatti schiacciare Dalla pressione Di inaugurare la serie dal dischetto E c'è il gol Imparabile Rigore calciato bene Difficile da intercettare E c'è il grande intervento Ha calciato a botta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere E c'è il gol È il suo turno Niente da fare per il portiere E c'è il gol Aveva capito però E il portiere l'aveva intuito Forse si è mosso in leggero ritardo E il portiere si salva È intuito tutto E ha sventato il penalty Tutti gli occhi subi lui Se segna hanno vinto E la mette Ha avuto sui piedi Il penalty decisivo Non ha sbagliato Ha mantenuto la calma Laddove molti altri giocatori Il posto suo Si sarebbero fatti schiacciare Dalla pressione Si attende solo il fischio Dell'arbitro Per questo primo rigore E il portiere si salva Ha intuito tutto E ha sventato il penalty Rigore trasformato Con sicurezza Imparabile È lui il prossimo rigorista E c'è il grande intervento Ha calciato a botta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere E c'è il gol Ha rischiato qui calciando centralmente Sperava che il portiere si muovesse E così è stato Non sbaglia il rigore Prende la rincorsa Facile per il portiere Non si è nemmeno dovuto muovere Decisivo qui il portiere Ha salvato il risultato Evitando il gol Può essere l'eroe della giornata Se segna è fatta E c'è la parata Portiere insuperabile Su questo rigore E adesso Tutta la responsabilità E su di lui Deve metterla dentro A tutti i costi Il portiere capisce E salva E ha dimostrato Nervi d'acciaio Sventando il penalty decisivo Di vors nogge Ehi Calcio C'è la parata